Tutti dietro Tutti ci inseguono Ritornate anche voi appena potete Se dovete buttate là Sto tornando Riduccio salito vai godo Non c'è uno Sono almeno in due C'è due Io ancora uso la sprettata Quando siamo fuori tiro Così la consumo Ok Adesso Ok Mi corre anche più Non posso andare a prendere un cazzo Più alto Più alto Ok adesso non c'è Ora non c'è Ora non c'è Mi tiro su una telega di dietro Non posso farlo Non posso farlo Maaam Devi aspettare meglio Ti metti Sto mi perdendo ogni giorno Oh Oh Ehm Mi sopra Alla Sì Questo è stato un buon giallo È stato un giallo Non c'è No no Ok, io sono... ti diammando nella stanza con la statua di Flaymar Ehm, non corrompere il filo Ehm, quello che abbiamo fatto è un po' di scuola Ehm, rimediamo su questo Un po' di nuovo, una Ok Eh, non ho più scelto Ottimo Allora, sono ancora una Uno sta scendendo Ehm, quindi in basso io sto mirando con la partita Poi prendo la mano allo stato Oh, non ho più scendendo Ho tornato troppo Gg Scusa per davanti giù Ok, guys Scusa per davanti giù Ah, bravo 1.1 è stato un'altra uno era davanti a me ha portato il terremoto il mario di voluto quando ringrazio la cazzo è che la cazzo è che la cazzo è coltata io credo io li fatti reggere di brutto perchè sarei dovuto morire almeno in situazione diversa non sono riusciti a uccidermi meravigli due si si